Per far tempo inizia la partita, mancano ancora 20 punti, stai in diretta? Ciao ragazzi, buongiorno, buongiorno il rodaggio, stai in diretta e stiamo creando un pubblico per te, ci siamo quasi, forza Napoli, forza Gigi a Sanremo, forza Napoli, forza Gigi a Sanremo, stasera stiamo tutti alzati vicino, ragazzi stasera, sale eh, sale eh, ci siamo quasi, allora nel frattempo ragazzi inizia la partita, condividete la diretta, vi vogliamo fare ascoltare un'anteprima in assoluto, voglio spendere due parole per il mio nuovo, vai vai, come cantante penso che tutti lo conoscete Raffi, discograficamente Raffaello già ha dimostrato quello che doveva dimostrare, vai, però come autore pochi forse lo conoscono, diciamo che è una scoperta recente, Raffaello Migliaccio, in arte Raffaello, si conferma anche come autore, la facciamo ascoltare un po', lo dimostrerà con questa canzone, allora ragazzi, testa e musica Raffaello Migliaccio, canta, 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 canta a Luca De Vivo, prossimamente il video di un ufficiale, salutiamo l'antranciatore che è Peppe Migliaccio, tanti baci da parte mia, un bacio ragazzi mi raccomando, condividete la diretta, condividete in tanti questa magnifica diretta, un minuto e schiacciamo qui, che mi facciamo ascoltare un po' di pezzo inedito, che bella sei, testa e musica Raffaello, e poi si mangia, canta a Luca De Vivo, siete pronti ragazzi, mi raccomando, condividete la diretta, fateci sapere se vi piace, se vi piace, ma Raffaello vi amati bene, non dimenticatelo mai, siamo pronti? 3 3 3 4 4 5 5 5 6 6 6 7 7 7 8 7 8 8 9 10 9 10 10 10 10 10 11 11 11 12 12 13 12 12 13 15 15 15 16 17 15 il protagonista basta o raga allora vi è piaciuto sapere se vi piace di tornello mi raccomando condividete questa musica Raffaello quindi a breve il videoclip ufficiale se curato realizzato da Ferdinando Esposito detto bomba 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 buona serata forza Napoli mi raccomando quando vi vedete la diretta diamoti bene buona cena buona cena pulitevi bene ciao ciao raga ciao